Cari colleghi, oggi vorrei parlarvi praticamente della guarigione ossea e della importanza di un'integrazione con collagene praticamente idrolizzato, in particolar modo il Solugen 5000B associato con vitamina C per ottenere praticamente una migliore guarigione dopo una frattura o uno split crest, oppure nei casi di preparazione di un tunnel implantare, oppure praticamente addirittura nei casi di una rigenerazione osseo guidata. E dobbiamo ricordare, per capire bene l'importanza di questa integrazione, praticamente quelle che sono le fasi che portano alla formazione praticamente di nuovo osso dopo che è avvenuta una frattura, una lesione ossea, un trauma osseo. Bene, la prima fase è quella praticamente detta fase dell'ematoma o coagulo, in cui i frammenti ossei si trovano immersi all'interno del sangue e che è stato versato dall'osso. I margini della frattura di solito vanno incontro, come quelli di un alveolo post-estrattivo, incontro alla necrosi, alla morte cellulare, alla necrosi, e il coagulo va a sostituirsi a quell'ematoma, a quel sanguinamento, e successivamente questo coagulo si indurirà e si trasformerà in tessuto connettivale. Nel tessuto connettivale sarà ricco di numerose cellule staminali. Queste cellule staminali sono quelle che poi daranno alla fase successiva, dopo la formazione del coagulo e del tappo fibroso, praticamente alla moltiplicazione cellulare e alla formazione del tessuto riparativo, che è il callo osseo vero e proprio. Infatti le cellule presenti nel coagulo vengono attraversate praticamente da vasi sanguigni e delle arteriole, che si vanno a formare per un processo neoangiogenetico solo se noi non avremo movimenti praticamente superiori ai 20 micron. Questo è un concetto molto importante che ci fa capire l'importanza del coagulo deve essere stabile, e sui frammenti di queste lesioni della parte di osso si avviene praticamente una ricca attività moltiplicativa, quindi all'interno del coagulo e sulle pareti ossee le tre cellule si trasformano per formare osso. La prima fase di queste a cui andranno incontro queste cellule sarà quella della produzione del collagene, quindi capiamo bene che per formare l'osso prima di tutto dobbiamo formare il collagene, che poi successivamente verrà impregnato di sali di calcio grazie all'aumento della fosfatasi alcalina. Ebbene, questa fase praticamente viene detta fase del callo fibroso. Dopo questa fase praticamente iniziale in cui si forma il callo fibroso, ricco quindi di tessuto collagene, in cui la nostra integrazione con Solugen 5000B associata a vitamina C, ricordando che il Solugen non altro che è il miglior collagene presente nel mercato, prodotto dalla BB Liner, la quale nel 2018 è stata premiata come azienda leader a livello mondiale per la produzione di collagene. Passa questo callo fibroso alla fase di maturazione e consolidamento del callo osseo fino alla formazione di osso completo, e questo osso iniziale, questo osso a fibre intrecciate, che è un osso chiamato woven bone, questo osso praticamente poi si trasforma, grazie alla produzione continua di collagene che si dispongono in lamelle concentriche attorno alle strutture, a formare strutture osteoniche intorno ai canali di Aversiani, in cui ci sono praticamente i vasi sanguigni e nervi che nutriranno, collegati ai canali di Walkman. Bene, noi abbiamo praticamente che queste lamelle calcificate iniziali cominciano a fondersi assieme e andranno incontro ad un continuo rimodellamento con delle fasi di istruzione e ricostruzione, e si arriva fino al callo osseo definitivo. Ed è proprio in questa fase che è importante che questo rimodellamento avvenga dovuto ai carichi biomeccanici, che i carichi non devono superare determinati valori e che i carichi compressivi si devono trasformare in carichi tensivi, ed è qui che entra in funzione il principio della tensegrità, dove ogni carico compressivo si distribuisce in carico, si trasforma in un carico tensivo, per cui la forza F del carico compressivo viene a dividersi per la superficie S con cui si distribuisce, e quindi S viene aumentata grazie alle spine larghe che vanno anche a intercettare l'all bone, che non subisce tutto quel rimarrillamento che abbiamo appena indicato. Quindi capiamo bene che dare integrazione prima e utilizzare degli impianti come l'alo implant a spine largo con la doppia
doppia conicità ci permette praticamente una forte rigenerazione e ricostruzione ossea ed un rimodellamento osseo sotto carico che praticamente tende a aumentare la calcificazione dell'osso, perché l'osso viene sollecitato secondo i principi per cui lui è progettato, cioè il principio tensecretivo. Lo vediamo a livello dell'anca, dove un carico sul piede si trasmette verso il grande trocantele senza impegnare il collo e la testa femorale e nell'acetabolo, nell'articolazione, nella coxartrosi e la coxofemorale, scusate. Alla stessa maniera a livello dei denti, quando noi comprimiamo il nostro dente, lo scarico praticamente di compressivo si scarica in quella che viene chiamata la gonfosi, che è l'articolazione del legamento alveolo dentale, e un carico compressivo si va a distribuire verso lo zigomo, però questa tensione verso lo zigomo trasforma questo in un carico tensivo sul palato, e quindi la somma del palato più la distribuzione verso praticamente lo zigomo trasforma un carico compressivo in un carico tensivo, e quindi non c'è sollecitazione e perdita della corticale ostea, ma soprattutto non vengono trasmessi carichi durante la masticazione alle cavità orbitarie o alla base cranica, e non disturbiamo gli inquilini del piano di sopra. Questo è molto importante capirlo, quindi capire l'importanza di un buon impianto come l'Halo Implant e la Falappa Medical Device, associato con una integrazione praticamente con il Solugel 5000B della PB Liner, che viene opportunamente preparato in polveri neutre aromatizzate per renderle gradevole e rapide all'assunzione per i pazienti in vari gusti, e associato con la vitamina C, che sappiamo svolgere una funzione importantissima su quegli enzimi idrossilasi che praticamente trasformano la prolina in idrossiprolina e la lisina in idrossilisina. È proprio dentro il Solugel 5000B che noi non abbiamo la molecola completa di collagene di 300.000 Dalton come peso molecolare, ma abbiamo dei biopeptidi di 3.000 Dalton di rapida assimilazione, che non richiedono processi digestivi, perché digerire una molecola come il collagene è complesso per noi. Invece un'azione enzimatica spinta, un'idrolisi enzimatica spinta ci permette di preparare questi biopeptidi che, opportunamente preparati, pronti per l'assimilazione, ci danno un prodotto praticamente ideale con ampia solubilità al 97% di componente proteica secco. Quindi stiamo parlando di un prodotto di alta qualità prodotto dalla BB9, il Solugel 5000B, associato con vitamina C, che stimola la formazione di collagene e che praticamente con questi biopeptidi, in particolar modo l'associazione di prolina e idrossiprolina, che pur non essendo amminoacidi essenziali, il nostro corpo però non è in condizioni particolari come la frattura e la degenerazione in grado di avere una biodisponibilità immediata, per cui andremo a chiedere al nostro corpo un lavoro pazzesco, una ricerca continua, che invece non gli diamo il piatto pronto, e così il nostro corpo può riguadagnare, guarire in perfetta armonia, e noi vedremo guarigioni migliori, guarigioni più rapide a livello del nostro osso, e questo è l'obiettivo del nostro lavoro. Spero con questo di avervi dato un ulteriore contributo anche a livello informativo. Restiamo a disposizione per ulteriori informazioni e vi ringrazio per l'attenzione.